Presidenti delle province venete e sindaco della città metropolitana di Venezia riuniti in un direttivo straordinario dell'UPI per concordare le richieste da inviare al Presidente del Consiglio Giuseppe Conte in questa seconda fase dell'emergenza Covid. Al Premier vogliamo chiedere che si superi la logica dei codici Ateco che mostra i grandi limiti che abbiamo toccato con mano. No? Vogliamo chiedere e dire che nel rispetto di tutte queste disposizioni sottoscritte e condivise si parta. Tutta l'economia delle nostre province è pronta. Diciamo che vogliamo partire perché questo è l'unico modo per consentire che non muoia tutto. Agire in tempi rapidi prima che altre realtà europee occupino le nicchie di mercato faticosamente conquistate dalle attività economiche di casa nostra, dicono i presidenti di provincia. Abbiamo chiesto come province che ci venga data dei fondi nell'ordine di un paio di miliardi per la scuola piuttosto che per la viabilità, perché siamo convinti che si rimette in moto il motore del paese attraverso queste piccole opere. Chiediamo anche di semplificare il processo amministrativo, che passi attraverso quello che viene chiamato modello Genova, una gestione commissariale. Così da superare i vincoli del codice contratti, province che devono essere messe in condizione di esercitare le proprie competenze, edilizia scolastica e trasporto pubblico, ma che ora hanno anche un altro ruolo da assumere. Le province in questo momento dovranno far la conta dei danni innanzitutto, perché ci eravamo messi in moto, ma con il crollo del mercato dell'auto vediamo precipitare le nostre entrate. Una delle due maggiori è la tassa di immatricolazione, semplifico e la chiamo così, e senza risorse non si può far nulla. Siamo in trincea, come ha detto lei, con le armi spuntate. Ci sentiamo governati da General Cadorna e avremo bisogno di un Armando Diaz, a mio modo di vedere, per vincere questa guerra.